Tutti abbiamo un sogno Un piccolo sogno Fatto di grandi emozioni Un sogno che vive nell'oscurità E che vede a trovarci quando tutto è spento Una piccola luce fatta di attimi Attimi che poi rimarranno impressi nella nostra memoria Ma poi arriva quel momento in cui tutta quella oscurità diventa luce Ed è lì che la vita si accende Grazie a tutti